Ok Brando, drift in zona, tua madre mi dice nuova Neanche sapete riparare, in zona solo a driftare Ok al parchetto si fa rissa, poi ti ritrovo con la gang che ti fissa Distruggo copertoni con il drift, la nostra squadra fa i dissing Toyota MR2 alza i fari e voi abbassate la cresta Se no ti spacchiamo la testa, nuove visualizzazioni Questi reper mi stanno un livello così sotto che mi copiano le canzoni Drifting, C-Gang, Brando non lifting, Lamborghini, Lamborghini l'ho matchata Caltrano è non azzurro, Caltrano è azzurro, no no non è bianca Caltrano è azzurro come la casa 90, timido un 90, 190 BPM Sto spaccando tutto King di Caltrano West Side, Caltrano King Sto spaccando un nuovo concerto in zona industriale Ok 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 Grazie a tutti.